Vediamo cosa c'è in televisione. Sono cose dell'altro mondo, ma ho capito la verità. Ho un cuore un boccafone, ma è pieno di bontà. La mia vita è giù in campagna, hai fatiche giorno e notte. Tengo l'osso tutto rotto, ma però non me ne vuoi. Esciavi fuori! A chi sto cafù? Corriamo a casa, c'è il cafone! Aspetta, vengo pure! I primi posti, i primi posti! Appicciamo Maxi Schermo. L'amore raffravoli in giù. Come bella fa l'amore, sono che cafu. Complimenti! Voglio cambiare canale! Che hai detto? Zitto, svattene! Sono chiuso la corrente, sono chiuso la corrente! Se non mi faccio dovere un cafone, scasso tutte cose! Oh, sta cominciando caponissima! La mia trasmissione che ci sta, decidenci la Maurizio Costanzo! E poveri camoi, che bello cafone che hai io! Tutti dicono che l'amore va ci stanno le belle ragazze. Chi si è pigliato delle comando? Lavorando nella terra non c'è odio, non c'è guerra, quando c'è l'amore fa. Come bella fa l'amore. E popoli non cominciò. A ricco cuore mio, fu tentativa, a mezzanotte va sotto il balcone, che l'ha fatta solo per correre. Ma si fa intenere una canzone, e sono tornata qua, questa chitarra mi va a cantare. Ma stasera è una tenda, e porta a te. E la serenatella, cioè, perché se non mi sento, ti resti indifferente, ti ami la bocca ardente, ma voglia fa passare, dire ciò sta canzoncella che hai canta a te. E la serenatella, cioè, non mi date pace in un momento e me l'hai fatta perdere la pazienza. Si mo cantando metto sentimento o faccio più che scrupo le coscienze. O cuore ritva e non mi so potuto rifiutare. Ma sta serena hai porta a te. E la serenatella, cioè, perché se non mi sento, ti resti indifferente, ti ami la bocca ardente, ma voglia fa passare, ir ciò sta canzoncella, che hai canta a te. E la serenatella, cioè. Se non mi sento, ti resti indifferente, ti ami la bocca ardente, ma voglia fa passare, per ciò sta canzoncella che hai porta a te. E la serenatella, cioè. Buone! Compagno mio, come sta? Come sono elegante? Come sto elegante? Hai trovato giorni che sapevo che fu quanto bello per fare la spia e luglio, mi pare, eh? Dicete la verità. Sono nervoso. Ma perché sei nervoso? Io devo essere nervoso, sono sfortunato, tu sei un uomo fortunato. Io sono sfortunato. Sono sfortunato con le donne. Tu? Sì. Sei venuto sempre femmina bella, una più bella, no. Ciao. Ciao tesoro mio. Buongiorno signorina. Ci vediamo domani? Sì, ti chiamo io.
ciao, ciao. Posso andare? Vieni qua, vieni qua, no, dove vai? Quella sembra troppo bella, una pomata rossa. No, lasciami stare, sono sfortunato con le donne, sono sfortunato. Non credo che sì, sia sfortunato. Sì, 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 ma... Ciao tesoro. Anime padre. Quanto è bella. Ciao, ciao. Ti chiamo io stasera, capito? Ti chiamiamo noi stasera. Vieni qua, vai. Se tu sei sfortunato, sembra bella che se me ne va in popato. Sfortunato, sfortunato con le donne. Vieni che non ci posso vedere. Sì, sono sfortunato. Sì, tesoro mio. Quanto è bella questa, la Mora. Mora, ti chiamo stasera. Ti chiamo anche io stasera. Vieni qua, che tu muori con quella. Ma quanta femmina è bella. Sei un uomo fortunato, vero? Veramente. Ma qua fortunato, io con tutte queste donne belle, mi nemmeno ho sposata, sì, una donna bella, ma con un problema di un grave problema. Che problema tiene? Tutte le mogli tengono qualche problema, guarda, le donne sono tutte disuguali. E sonnambula. Guarda mai, ha quella malattia del sonnambulismo che dorme, mentre dorme fa di tutto, cammina, va per la strada. Beh, tu sci, 13 anni, va a con una donna, ma che adesso fai camminare? Ma che si pazza? Perché? Il sonnambulo non si può svegliare, perché se lo svegli rischi di farlo morire, che lo può morire se ha sci. Sì. Quello vada da. Mamma mia, canna, sta venendo, mi raccomando, non la svegliare. È bella però, bella femmina. Certo che era bella. È una bella cosa. Tesoro mio, tesoro. Fa schifo, dai. Fa schifo. No, non posso toccare qui. Questo sta via l'orico. Zitto. Questo è un nome di Mariola. Non lascio. Ah, si sta guardando pure io. Ma non lo posso rilanciare. Zitto. Non rilancia i papà, ricordati i papà. Vieni qua, non la svegliare. Quella si può morire, capito o no? Te la porto io domani a Piazza Dante a mezzogiorno. Voglio domani a mezzogiorno a Piazza Dante, non c'è un bimbo in amicizia. Hai fiducia in me? No. E le ha da me? A che ora? A mezzogiorno a Piazza Dante. Piazza Dante a mezzogiorno, su quella. Allora, questa marenna? No, questa è Mariola, è Mariola. È una bella Mariola, però. Quando è sonnambulo non mi schifo. Veramente. No, mi schifo pure quando è sonnambulo. Non la svegliare. Sì, non lascio da, ti voglio bene. Signore. Voglio bene, non ti preoccupare. Io non... Stavo guardando pure se funziona. Sì, per forza. Potrebbe... Ti devi accertare. Potrebbe... Zitto. Posso telefono, Mariola, posso telefono. Vieni qua, non la svegliare. Un telefonino fuori, non la svegliare. Non ti preoccupare. Te lo porto domani, a mezzogiorno a Piazza... Io rimane a mezzogiorno a Piazza Dante a portare il roccio e il telefono e parola mi rumbi in amicizia. Tu hai fiducia in me? No. Le ha da me. La seconda volta. Stai tranquillo. Domani a mezzogiorno. Che canna sta venendo. Ora roccio e telefono. Non ti preoccupare, signore, non tengo tutto niente. Tutto a mezzogiorno più. Domani. Signore, non tengo niente più, signore, veramente. Però vale mi vada. Stai facendo che? Oui, oui. Veramente, bella signore, veramente. Oh! Ma che stai facendo? Questa è mia moglie! Non ne amo qua! Ma perché la succede a mora? Ma quella è mia moglie! E da porta rimane a mio signore, una piazza d'anno! Atta tu! Come c'era, capo? Volessero un bel lucchino di mele! E come vuoi, di giallo rosso? Come sono questo, tanti me mangio senza scorzi. Pomberani, mi sto morendo di fame, sto a mezz'ora assettato e chi sto cameriere che non bene. Cameriere! Eccoci qua! Ah, che deve fare questo? Allora, questo è il menu, c'è scritto tutto quello che possiamo prepararle, va bene? Ah, c'è scritto qua quello che mi devo mangiare. Andato. Il padre terra, mi ha portato la libretta qua, non so ce legge, non guardi come ha chiesto. Che scurno. Nulla ti sta sentendo a papà, voglio, vai a scuola. Non c'è aiuto, ti manco più a ti mancare uno, non mangio. Allora, ha letto quello che può ordinare? Sì. Sì? Ho letto. Che cosa le devo portare? Non ci vedo tanto bene da lontano. Portatemi questo, ori. Questo? Portatemi questo qua. Va bene. Due minuti, arriva. Due minuti. Noi speriamo che buono. Mi sa che c'è in casa con qualche lubbighetto, loro. Marone, che fame, tengo il palumballo andando a luce. Tengo una scostumata di fame. Eccoci qua, porchetta e polpette. Fatto. E chi va a cercare questa roba? Lei! E beh, va a cercare lei e mi ha portato a me. Mi ha scassato tutta la veste, sta pazzo! Ma chi dà la tapata in questa veste? Tapato, ma che è successo? Ma com'è che è successo?
Si sono rete con me in un camion, e sono un camion e andiamo mai. Ma quasi moriva un. E suonate una vespa, sana, sana, nuova, era nuova, nuova. Nuova, facciamo una cosa. Me l'avete distrutta la vespa, me l'avete distrutta. Ma quella distrutta, senza fa lettere, per un 500.000 lire. Ma chi vuoi 500.000 lire? C'è mai. Facciamo una cosa, arriva a 200.000 lire, quello è un graffietto, 200.000 lire. Ma chi vuoi che la vespa no, ma è un coppia di spiaggia più giù, sono un mercato. E caccia fa, allora per un 300.000 lire, me la giai. Ci vino 300.000 lire che faccio? E dici voi a me, quanto mangerà per questo graffietto? Per lo meno ci daranno un milione. Io per questo graffietto vi rompo un milione. Io posso che sto mettendo testo un culo. Ci hanno messo d'accordo. A tutte e due, ma però. Mezzi che si grossi me che si dà la città di sonno del paese mi devi sempre moltiplicare. Ma che c'è zitto, sei ignorando, sai perché? Perché non esci mai, sei sempre in coppa a casa e non esci mai in mezzo alla strada, sei sempre in coppa a casa. Vogliamo fare una prova? Facciamo una prova. Allora. Vediamo, questa è una fotografia. Chi è questo? Questo chi è? Chi è questo? Non lo so. Oh, io non lo sai perché sei sempre un coppa a casa, non sei mai in mezzo a casa, non esci mai, non vedi mai gente. Questo è Diego Armando Maradona, il più grande calciatore del mondo, è il Pipe de Oro e tu non lo conosci. Non lo so, ce l'hai da che fa? Allora vediamo un'altra fotografia, prima lo porti se lo sai. Chi è questa? Questa è una donna. È una donna. Una bella donna. È una bella donna. E come si chiama questa bella donna? Come si chiama questa bella donna? No, non la conosco. Ma come non la conosci? Ho visto questa è Maria Grazia Cucinotto, la più grande e bella donna d'Italia, del mondo, di Europa. Sai perché? Perché sei sempre un po' pacchella a casa, sempre un po' pacchella. Non riesci mai, sempre in coppa. Ma che fa? Senti, ma la faccia fare la domanda a te. Prendi la piglia colla, no, non mi piglia colla, vediamo. Dimmi una cosa, tu lo sai a chi? Questo? Lo sai a chi? Lo sai? No, non lo so. E tu di chi si chiede? Chi si chiama Salvatore? E se te ne chiedi, tu io sai tutti e va a casa. Maronna mia, zindò, la davanti che non era conferenza. Via con me, forza! I bambini fanno hop. E insomma, mi sono iscritto alla palestra. Sì, ma non perché voglio fare il fisico, non per stare in forma, non perché mi piacciono gli attrezzi. No, non lo piace attrezzi, no. Mi piace di struttura. Guarda, e quando è bello, non piace il guaglione delle scietti spalle, ma quando sono 6x6, è il monolocale. Mamma, quanto è bello, mamma mia. Agita e figurati, chi sei spalle interessante, figurati quando te lo cuore in piede, capite? Perché è un sentimentale. È tutto proporzionato, capito? Tutto proporzionato. Si tiene spalle tanto vuol dire che anche il cuore è tanto. Il cuore perlomeno tanto ad essere, no? Un minimo. O più poco. Ci vai a sci tu. Guarda dei fatti tuoi. Sì, ecco, ma guarda che la mano. Mettitemi a mezzo, eh. E insomma tutto il mondo è rotondo. E sai perché? Perché? Si intorno si attacca a tuo pandaggez. E hanno pure tu con me. E che ho bandaggiato? A fare ginnastica, ma sanuana. Che lei me l'hai. Parlo con l'istruttore, mi sembra fammi pure a me. Ma allora veramente fai sì cosa con questo? Cai l'istruttore. Hai detto fai schifo, non devo proprio vedere. È innamorato già. Allora lui mi ha cattato con un bandaggiato. Pazza. E chi è innamorato? Pazza, pure tu. È innamorato di me, com'è chi è innamorato? E allora? Di me, da tutti quelli femmini, tutti quelli guaglioni vanno a fare a ginnastica, si mettono i perizoni. Sai che tu perizzono? No. Sei fammi ignorante, Marone. Che è questo perizzona? Oh, amo tanto con furo interdentale. Ah. Capite che... Capito. Si mettono quelle cose per fabbricare l'ordine fisico e cose. Oh, aggiungo, lo sai per sé. Come una locale. A me, a guardare. Bello. Appena mi ha visto, hai detto... Fu, quando fai schifo, no. Appena l'ha vista. Sicuro tu? No, ma non posso immaginare. No, hai detto, quando fai schifo con questo fisico, ti fanno poche ginnastica, devi dimagrire. Capito? Hop,
Hop, ya, fate con me. Hop, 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 che si subito si dichiara, eh. Appena fa hop, hop, subito si arrapa. E visto? Gioco, fammi un piacere. Sbatte pure la capa, gioco, gioco, un frate, la sora, come dai? Sanno uai, uai neri, pazza. Ancora ti stai appiccicando con chi ti ha fatto l'intervento? Niente a me. O c'ho di chi è, perché chi se lo capisce? Zitto. Che se andiete a fare un intervento, andiete dal dottore, c'è tutto detto. Yeah, io non sono uomo, sono donna. È la casa bianca. Chiude una casa bianca. La casa bianca. Cioè, mi devi fare la voce di donna. E volessi fare la voce di donna come fosse che tanto ricire. Agata Ricciarella. Agata Ricciarella. No, no, la moglie di Pippo Babato. Ma perché? Sai perché? No, perché? È perché va a fare puttino. Ah, come faccio puttino sta pezza di voce? Giustamente, hai ragione. Già fa. O puttino, sai che fa? Fa l'atmosfera celestiale. Per esempio, va fuori i presepi, un coppiggio, eccetera. Così. Fa che lì. Ma hai questa pezza di voce, come faccio l'atmosfera celestiale? Chi lo sbagliai a fare l'intervento? Sbagliati, capito? Sbagliate. No, sbagliò. Insomma, non tacca una corda per un'altra, un filo per un'altra e le asciutte questa voce. E canto bene solo quando... È manguaiato a me. È stata la sua fortuna, no? No! È stata la fortuna. Quando canto... Sanuaia, pure tu. Quando canto le asci la voce. Dove è la voce? Fallo Sandra, fallo Sandra. Vai, Bassiano. Ci sono l'applauso, una volta, mai. La fumunella andando mette una volta. Quello, prima che moriva e diventava angelo, io siamo amici di famiglia, conosceva la sorella, tale e quale Margherita. Margherita la sorella, tale e quale Anuai. Sono come tenere a cancoppocca, tu sei lo scuorno del paradiso, tu sei lo scuorno del paradiso. Ma così. Come te lo vuoi, gioco? Paura pure che non vuoi ciucciare. No, già, ma sembra canzoncina. E già, ma bella. È insieme però. Sì. Ci do balletto. Ci mo balletto. Sono Giocondo, l'angelo biondo, tutto in mondo è rotondo, rotondo, in mondo è rotondo, come una palla, io vengo qua, ma c'è l'ombra e palla, io esce la terra. In da stalma, calla. Esce, batte, fammare. Fammare tutte e due. Sì, esce, fammare, batte. Ci siamo dovuti all'asino. Guarda, quello lo guarda innamorato. Quello guardi una mamma, è un uomo di età. Se è un uomo di età, guarda il fumorello, quella maniera è tutta andata. Ma chi è, ne sento? Ma chi è? Ma siamo gente per bene, io a magari sono una persona per bene. Una persona per bene, sono anch'io, capito? Sono un'ombra seria. Ah, da voi. Mia figlia dice che sono all'antica, che succia tu ne festa fuori moda. Mammi sa dietro sto facendo la fama, e l'avventura non fornisce qui. Mo si è fissata pure con il cibo, e a 50 anni poca ieri ma poca, ma i suoi fritti e tremarava pure, pensando a quanto magia è spurtosa. C'è una donna nel quartiere, molto esperta nel mestiere, un'amica mo mi sta portando là. Signora mi facite mo pochino, perché ci voglio mettere origina, ma un buco piccolino piccolino, la prima volta che mi faccio fa. Signora mia facete un pochino, c'è una persona e voi me ne parlate, se ho venuto qua è perché mi fido, questo pochino me la vita fa. Ma raccomando fatto piano piano, tenga paura che mi faccio male, soltanto un pochino a volo,
con l'anestetica male non fa. Signora mi facete un po' qui, perché ci voglio mettere origina. La mia origina mi è sempre piaciuta, per la paura e l'ho rinunciata. Ma mamma sono decisa veramente che sto buchino mi voglio papà. Non c'è rischio di infezione, non la giusta precauzione, non c'è sta niente che mi può fermare. Signora mi facite un pochino, perché ci voglio mettere origina. Ma un buco piccolino, piccolino, la prima volta che mi faccio fa. Signora mia, facete un pochino, c'è una persona e voi me ne parlate. Se ho venuto qua è perché mi fido, questo pochino me la vita fa. Ma raccomando, fate piano piano, tenga paura che mi faccio male. Soltanto un pochino a volo a volo, con l'anestetica male non fa. Signora mi facete un pochino, perché ci voglio mettere, perché ci voglio mettere, perché ci voglio mettere l'orecchina. La faccio bella figura, cosa dell'altro mondo. Pensiero della notte, cultura popolare rugafone. La femmina è come un carbone, studata degna, gli appicciate coscia. Una buona nottata, gli ha deve accorgere mentre pigliate suona, tenete sempre a mente che o capone. Buona. Che ci posso fare, si sono capone, e sto mica a seccare, finta la salva, ma sono contento di vivere così, il caso nato è che voglio morire, e ogni giorno scende mezza gente, e ridere soffro senza mai venire, per me la sensazione è troppo bella. Ma fammi sì, ma che ci posso fare? Io voglio bene a gente, a tenere il tuo cuore, e come prima amore, da non si scorda mai. Ma piace la breccia, me la già carezzare, e tremo di suore, quando mi sbatti le mani. Ma come bella gente, ma quando me le faccio, un po' bene a gente, non sa che sapere. Ha vinto l'allegria, poi si lo scopo della vita mia, la gente che si diverte e ride, ma danna gioia a felicità, si da gente che ne sentimenta, poi si da gente che sa campare, e poi si rimane qualche cosa. Ma l'allegria non mi può mancare, ti voglio bene a gente, a dentro il tuo cuore, e come prima amore, da non si scorda mai. Mi piace l'abbracciare, mi lascia carezzare, e tremo di suore, quando mi sbatti le mani. Ma come bella gente, ma quando per il faccio, ti non può bene a gente, non sa cosa è. Che belli bicciarelli, che belli bicciarelli, che gioia di dolore, è una palpitazione, che folle esagerata, che grande istruzione. Ma com'è bella gente, ma quanta belli faccia. E mo se permettete, le mani sbatti a buio.